Sì, non è colpa mia, no, no, non sono stato né al tabarino né al varietà, a Fabio, a Fabio, su buoni, fate la nanna, ah già, se non avete un po' di buio anche voi non potete dormire, ecco, lo so, lo so, dormite che domani mattina vi sveglio io con una scolorina, sss, buoni, oh no, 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 non è mica questo il vostro posto, a nanna, su, tutte e quattro, da bravi, così, eh? Sì, eh? Vediamo. Oh, Lulu, oh, finalmente sei tornata, me ne hai dati di dispiaceri, eh? Scende il sole, cala, cala, col capito sotto l'ala, ogni uccello che volò fa la nanna, na, no, E chiusa è la casa, chiusa è la stalla, scende la notte la fiamma travalla Signor Cipriano, signor Cipriano, signor Cipriano, chi è? Aprile, non posso, sono nudo. Non dite sciocchette, vi vedo la cura della chiave, siete vestito. Ma, ma sotto sono nudo. Aprile, occhiamo le guardie.